Nell'anno monopolizzato e funestato dal Covid, Padova difende gli obiettivi raggiunti nel 2019 e rafforza il secondo posto in Italia per i trapianti di organi. Nel 2020 sono stati 329, dietro Torino con 388. L'azienda ospedaliera universitaria è però prima a livello nazionale nei trapianti di cuore, di pancreas e di rene da donatore vivente. Certamente è stato uno sforzo organizzativo di tenere percorsi separati tra pazienti Covid e pazienti trapiantati, che tra l'altro, ricordo, sono immunosoppressi subito dopo il trapianto, quindi più a rischio, ma non abbiamo mai avuto un paziente che si è infettato durante il ricovero. Dopo Padova, in Italia Verona è sesta con 164 trapianti tra rene, fegato e cuore, seguita da Vicenza con 29 e Treviso con 28. Pur con i condizionamenti imposti dalla pandemia, per i trapianti restano centrali le donazioni. Quindi l'appello che noi facciamo costantemente ogni giorno e che facciamo anche adesso è quello di essere molto attenti a questo tema, il tema della donazione.